Si spezza il giglio del cuore dolente, dove andremo lenti, senza ritmo e senza sorte? Il mondo è assai grande, è la vita molto breve, e l'anima è un sentiero di funerea diretta. Vi saranno magiche mani che sapranno produrci rumori sull'arpa del nostro cuore. E la musica dolce dal fondo della vita non suonerà vibrante le sue luci d'illusione. Ai, che brevi strade e quanti cuori! Si rompe la nostra vita, sfuma il nostro amore. La morte arriva lenta con la sua enorme falce. E nel vedere la grande strada, dove così crudele saccanisce, si spezza il giglio del nostro cuore. In quale dolce sentiero si apre la nostra poesia? La tragica poesia del nostro cuore? In una notte scura si aprì la mia rosa nera, perché la mia rosa bianca chiuse i suoi petali. L'innocenza che muore, vedendo in lontananza le corna tenebrose del satiro carnale, che testa in petto e nasconde la nostra anima e ci lacera i veli dell'incanto virginale. Il cuore esclama, ti voglio e non ti voglio, sono tuo e non sono tuo. E il sapio, si, si, sei mio, molto mio. E l'invenza una freccia e il cuore si inghiozza pieno di abbandono. La morte arriva seria e dice, quando vado, il mio parco di sogno sta aspettando il cuore. E il cuore che dice, hai la mia rosa bianca, hai la mia rosa bianca che presto la passì. Dialogo infinito nell'alma che sente il peso della vita, la morte, il cuore. E le pene che vaghe e lente ci dominano, ci dicono insonorite nei momenti d'amore. Dove ve ne andate smarriti coi vostri pensieri? Perché non avete sommerso nel grigio la vostra passione? E la morte fa lo stesso. Il mio bacio le dà fine. L'anima, l'infinito, non ha soluzione. L'uomo. I dolori distruggono le mie viscere. Che ne sarà del mio povero e triste cuore? E il cuore si inghiozza. Ai, la mia rosa bianca, ai, la mia rosa bianca che presto la passì. E la mia rosa bianca che sopra l'anima che ci metti in nessun testo. E la mia rosa bianca che ti sento a l'anima. Grazie a tutti.